La mia vita è la mia vita Muovete Che è? Perché non possiamo restare qua? Non pazziamo Il treno è nostro, partiamo Rispondimi Io non vado da nessuna parte Io sto qua a Bruxelles Il ne la vale già muovete ? Arrêtez! Muovete ! Laissez moi, au secours ! Che fai ce che qui se passe? Volevi guise No, non, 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 non Non, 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 non non Non, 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 non non, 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 non Oh, oh!